O Maria, Madre di misericordia e di perdono, a Te fiduciosi ricordiamo e come figli devotissimi invochiamo la Tua onnipotente incentrazione. Custodisci, O Madre, la fede nelle nostre famiglie e nell'Italia tutta, illumina il cammino agli emigranti, conforta i malati, consola col Tuo amore gli afflitti, Tu dolce speranza della nostra salvezza, al termine di questa vita ottienici dal Figlio tuo benedetto di goderlo per sempre con Te e con tutti i nostri cari nel regno della beatitudine eterna. Amen.